Vittoria nel derby e terzo posto, a meno uno dalla vetta per il Città di Messina, che sabato scorso ha fatto suo il match con il Pistolina dopo 90 minuti combattuti al Garden Sport. A decidere le sorti del match è il rigore di Rasà, che al quarto della ripresa non sbaglia, battendo Vitale e regalando i suoi tre punti fondamentali. Cade ancora il Pistolina, che in 10 contro 11 per il rosso, rimediato da Ardiri in occasione del penalty, non riesce a rimontare e resta così a quota 12. Vola a 26 punti la squadra di Furnari, uno meno delle capoliste Biancavilla e Città di Sant'Agata. Quest'ultima continua a dimostrarsi tra le formazioni più attrezzate del torneo e supera 5-0 in casa lo Sporting Adrano. Sblocca il match Cicirello già al quarto d'ora, prima del raddoppio di Isgro, che arriva al 34esimo. Nella ripresa la doppietta di Mincica, intervallata dalla rete di Calafiore, chiude i conti e porta in vetta il Sant'Agata. Cade dopo 6 successi consecutivi il Camaro, battuto 1-0 al Marullo dal Paternò dopo una gara nervosa. I neroverdi non sfruttano le tante occasioni create e nel secondo tempo cadono, restando prima in 10 per l'espulsione di Pettinato, subito imitato dall'altra parte da Trovato, e poi in 9 per il doppio giallo rimediato da Munafò. In inferiorità numerica, la retroguardia di casa subisce il primo gol dopo 6 gare di porta inviolata ad opera di Randis, che di testa batte Mannino e ferma la corsa della squadra di Ferrara, ora scivolata al sesto posto.